Vince Gresso. Sì, della merda. Questa è la nuova rubrica dove faremo la classifica dei 5 del mese. Ma adesso, chi è il 5 del mese? Ogni tanto tiriamo fuori il 5 del mese. Qual è? Quando ci paga YouTube? Il 5 del mese quando arriva i soldi YouTube. E quella è la classifica. Ogni due settimane io e Barlo faremo una classifica dei 5 rapper che fanno cose. Che poi deciderete voi. No, 5 rapper delle cose, no. 5 rapper delle cose. Non c'ho voglia, fallo tu. Gioca Clash Royale. No, siamo qua per fare la roba. Dai, non ci vuoi 5 rapper più che cazzo sono lì. Fallo fare a Rizzo. Fallo fare a Rizzo. Però sei un sei coglione. Non ci vuoi qualcuno. C'hai gli amici tuoi youtuber de merda che fanno imitano tutti i Favij. Fallo fare allora. No, è una brutta idea, dammi il telefono. Ma puoi prendere il tuo, non ci voglio. Non ci voglio, dammi minchia, cazzo il due, cioè, ma poi io ascolta, io sono sprecato qua. Io devo fare la televisione, il cinema, il teatro. No, è YouTube. Lo chiami. Oh, me lo fai in video? Mo ti dico come funziona. Fallo tu. Allora, questa è la nuova rubrica degli Arcade Boys. La rubrica è quella del telefono. La rubrica invece è quella degli Arcade Boys. Sigla! I nostri amici youtuber. Tuoi amici youtuber. Sai che a me non ci aiutano. I nostri amici youtuber. Ma che è sto fauno? Tante me la sto fauno. I nostri 5 minuti. Fallo tu, la rubrica si chiama. Fallo tu, non ce ne voglio fare un cazzo. Visto che tanto criticate sempre, fallo tu. Anthony. Ma vediamo tu. Sai, 170.000 iscritti, vediamo che cazzo sai fare. Fallo tu. Passa la Anthony Albine, vai. Passa Anthony. Felice regresso, figli della merda. Io sono Anthony Pence e oggi siamo qui per la top 5 delle canzoni plagiate dai rappers. Ma cosa mi combinate, rappers? Andate a cercare di qua e di là qualche spunto? Prendere qualche flow? Peccato che ci siamo noi che ci accorgiamo di tutto, quindi iniziamo, bando alle ciance, bando alle chiacchiere e diamo il via a questa top 5. Al quinto posto abbiamo un ragazzo che sta facendo parlare molto di sé, soprattutto per Sciroppo, featuring che ha fatto con Sfera e Basta. Stiamo parlando di Draft Gold con Boss, dove ha plagiato Chief Keef in Can You Be My Friend? Ti vedo troppo in stress, babe. Non faccio più come dici te. Sto troppo alto per i tuoi trend. Chiamami boss, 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 boss. Non faccio più come dici te. Boss, boss. Solo, but that's not enough. Very little fine like wine. Loan me some of your time. Al quarto posto, ragazzi, abbiamo un rapper super seguito in Italia, conosciuto soprattutto alle grandi masse per Cara Italia. Stiamo parlando ovviamente di Gali, che con lacrime si è avvicinato a Miami Yasin con il pezzo Cocaina. Passano veloce dai 18 ai 20 fino ai 23. Rifare gli stessi errori era sempre stato il nostro gioco a giue. Oh marocchina, cosa mi avrei messo dentro al caffè da stamattina? Che io mi sento un po' pazzo di te. Miami Yasin, tu bitch, bleib super los, genau wie Locke der Boss. Rheinische Straße bis tief in die Nacht, mit von Junkies, die schon rumgekocht. Cocaina, Cocaina, Flex aus Peru oder Costa Rica. Al terzo posto, come non mettere un rapper della 333 Mob? Sì, questa era un po' brutta. Vabbè, stiamo parlando di Gazza, che con Lario ho trovato qualche somiglianza ad Outside di Travis Scott. Ain't going in. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, automatic. Yeah, always got it on me, baby, automatic. Yeah, where I'm at is. Al secondo posto ritorna il rapper principale di Sto Records, ovvero Gali, con la canzone Ricchi Dentro, dove si avvicina molto al pezzo di Offset che si chiama Growth. Era un grande farabutto. Mia madre per crescermi ha fatto di tutto. Non male, quel ragazzino farà brutto. Cresciuti prima del dovuto. Successo è come una Ferrari. Dabs in a row. Smash, smash, smash. I'm in New York with the rolls. New York. Sometimes you gotta let it go. Let go. Black Phantom, that's a crow. Ghost. I grind it hard for my bros. Al primo posto abbiamo il rapper conosciuto per le varie voci delle views comprate, dei plagi. Sì, avete capito bene, stiamo parlando di Capo Plagio. Sto scherzando, satira. Il pezzo in questione si chiama Non Cambierò Mai. Provate a metterlo un attimo a confronto con Oh My Decide di Travis Scott.
di andare lontano da qua, lontano da qua. Ho risolto i miei guai, ormai. Fanculo chi parlava fra, chi parlava fra. Io non cambierò mai, no mai. Io non cambierò mai, no. Oh my, oh my. I've been up for a long time. Oh my, oh my, oh my. Bene ragazzi, per questa prima top 5 voglio lasciarvi una mia bonus track dove trovo delle somiglianze in particolare. Oggi no, io non posso scendere. Il mio manager dice che il disco deve vendere mille mila copie. Se volete un'altra top 5 ragazzi, lasciate like qua sotto e mi raccomando commentate con dei pezzi che magari mi sono perso. E ci vediamo alla prossima. Yo! Ecco, abbiamo fatto. Ma la fai tu, la prossima volta scrivi qua sotto che cazzo di 5 rapper da merda bravo, vuoi. Bravo. E te lo fai tu. Scrivi che io qui sotto. Non ho più voglia di fare un cazzo. Scrivi qui sotto che classifica volete che facciamo. Scrivete anche lo youtuber a cui, a cui ci facciamo aiutare. Sai chi? YouTube anch'io. Mentre si mangiano un chilo di cose, no? Ciao!